E bagni di Laddarno La spiaggia di gran moda a Ponte d'Era Era al greto del fiume di Laddarno Vicino dove andava sbocca l'era Angrossa all'acqua e sue se gli era scarno C'erano le gabine e l'ombrelloni E il bar con le gazzose della gigia Oscare, fammi lume, poi il palloni A traghettar la gente a pigia pigia Bagni Rosina gli era il più famoso Che poteva compete con Marina Ed era per la gente un gran riposo Un oasi nella vita cittadina La spiaggia non c'è più Ma col progresso Quel che era bello E' diventato un cesso La spiaggia non c'è più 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 La spiaggia non c'è più